Al Green Shoes di Canzo, nuove collezioni autunno-inverno. Calzature uomo-donna-bambino, scarpa, Timberland, Nero Giardini, E.G. & Co., Clarks, Cinzia Valle, Ara, Crocs, Olang, Scarponi da montagna alla sportiva, scarpa, Zamberland, stivali termici per basse temperature. Assortimento pelletteria, abbigliamento North Face e Nero Giardini. Green Shoes, qualità, miglior prezzo e cortesia. A Canzo, in via Laguccio. Inoltre, visitando il sito www.greenshoes.it potrete aggiornarvi sui nuovi arrivi. Il 3 gennaio da Green Shoes iniziano i saldi. Siamo aperti tutti i giorni, anche domenica 4 e martedì 6 gennaio. Vi aspettiamo!